Il diavolo è soltanto un povero nate come queste Vuoi farmi compagnia Belmoretto? Io sono una lussuriosa Ma cara signora lussuriosa, io non posso lussuriare in questo momento, sono la di Dante Quando ritorni chiede di me, io sono Messalina Permetti che ti presenti Antonio Marchi Molto piacere Piacere, Elena di Troia Elena? Di Troia Ma questo nome glielo ho sentito nominare un'altra volta Sì, sì, sì Morde? Sì No Oioioi, che caspite di morse che mi ha dato questo caspite Dannato d'un toto Vero è che anche sulla terra, toton, scherza Balla, balla, canta Ehi a doc Ma sì, sì Dunque signora doc, signora occo, scusi, permette? Nausea Detto io Beh, giora, giora, troppo ti avrete un momento di ridere, va Con la borsola io Ma a chi? A come a chi? A te Chi è? Ma fai piacere, va E no, perbacco, c'è una prima io Eccoci qua Non capirai mai niente Quando tua moglie è sete, è la mia che beve È chiaro? Capirai, siamo siamesi Sentitelo a me, a me questa affare delle siamesi non mi va giù Operiamole, stacchiamole A me questa affare delle siamesi non mi va giù Sarà per questo che fra tante tentazioni Totò va a finire all'inferno Alt! Avete già visto anche troppo E se volete vedere il resto Andate anche voi Con Totò Totò all'inferno Più che un film di Totò È una logia di Totò Le sue infernali peripezie Attraverso volge incandescenti di risate Sono inenarrabili E se volete vedere il film di Totò